Eppure mi son scordato di te, la carogna non c'è? Yeah! Ah! Mi son scordato di te! Sì, vabbè, ci ho messo un po', però dopo tre anni che mi hai lasciato, non mi ricordo neanche più chi sei. Che bello! Cosa credi che io sia qui a venire tutti i giorni a parlare di te? Basta! Capito? Basta! È finita! Io non ci vengo più qui a parlare di te! Cosa credi che passi le mie giornate qui a dire che mi hai lasciato? Basta! È finita! Non ci vengo più! Cosa credi? Che io ci abbia messo una bella pietra sopra? Sì, ci ho messo una pietra sopra! Basta! Basta! Bastarda! Quanto ci penso! Da quando mi hai lasciato sono solo come un cane! Che l'unica che mi parla è la carogna che mi sale sulle spalle ogni tanto! Che anche lei mica sempre è disponibile! Quando c'è Maywatch non caga nessuno! Allora sono finito dalla psichiatra! Ma ha detto, bella signor Fede, ma per lei le donne sono tutte bagasce! No! No! Le donne non sono tutte bagasce! Ma molte sì! Quelle che ho incontrato io? Tutte! Ma ha detto, allora bisogna che facciamo un test! Lei mi deve superare lo shock dell'abbandono! Ci ho detto, va bene! Allora io farò la parte della sua fidanzata e lei mi deve dire cosa pensa di me! Ci ho detto, va bene! Ma se la sente? Va bene! È sicuro? Va bene! Allora pronti? Va bene! Allora cominciamo! Io faccio la parte della sua fidanzata e lei mi dice cosa pensa di me! Ci ho detto, va bene! Allora pronti? Sì! Tre, due, uno! Pum! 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 Bastarda! Quando penso a te, io non mi tengo più! L'ho presa a pugni sulla faccia! Adesso va bene! Me ne vado a una bella festa! Va bene? Così mi scordo di te! Ciao! Me ne vado a una bella festa! Così... La festa appena ha cominciato ormai, è già finita! E tu chi sei? Ma vieni a prenderti un Negroni con me se c'hai qualche problema! Tu hai... Il Negroni ci vuole un tavolo, per fare il tavolo ci vuole l'albero! Ma basta una scorza di limone, scusa! Il limone ci vuole un ramo, per fare il ramo ci vuole l'albero! Ma no, come mai mi sono male! Auguri per una splendida serata con la tua bella fidanzata! Ho schiacciato la merda! Vedrai che torna! Auguri anche a voi a casa! Grazie!